Il giro di Marzia è vivo. Ma così fai peggio. L'ha salvato. L'ha aiutato lì quella notte. Se l'ha aiutato a Napoli. E' vero. Lui solo sa c'è dove sta. E se vu ti dico, tu hai fatto l'uomo. Ma che lo stu'firro? E non hai la parola tua che fra me e te farnesciare così. E non hai la parola tua. E non hai la parola tua. E non hai la parola tua. L'ha lasciato solo con rimorso e l'aveva acciso. E non hai la parola tua. Non hai la parola tua. Grazie a tutti. Grazie a tutti.